Musica Sei conciato così perché abbiamo un appuntamento da Natalia? No, no, è venuta dall'amore Musica Mi piace pure la puzza di fumo attaccata alle tende Io a chi sembro viva invece non lo so Morro, morro Se non è io mi spago subito e inizio a spaccare tutto il mio cervello da me Ma offenditi pure, bravo e bravo e bravo e bingo Non ci mando i miei dipendenti Che fai tu? Ora so zero Ciao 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 Grazie per la visione!